è arrivato è arrivato giù di qua di qua ma non ascoltare i zampini è incastrata salta su perché gli ho detto di vista salta su io non ti ascolto più a te freno dietro la che arriva Sevi apri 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 portatelo via portatelo via portatelo via e che non c'ho la mia sigaretta terza Renzo guarda guarda lunga fino a qua ma non slitta no vieni vieni giù noto vieni giù go